giunti che furono, presso a scagliarsi l'uno sull'altro, Ettore primo parlò, quel grande dall'elmo lucente. Figlio di Peleo, da te più non fuggo come d'intorno alla gran rocca di Priamo son prima fuggito, e l'assalto tuo non ardivo da attendere. Adesso me l'animo spinge a sollevarmi t'innanzi, o che io t'uccida o sia vinto. Ora, su via, invochiamo gli dèi. Essi, infatti, saranno i testimoni migliori, ed anche i garanti dei patti. Io non ti sfigurerò con tremendo sconcio, se Zeus mi concedesse vittoria, e da te rapissi la vita. Ma dopo averti privato, o Achille, delle armi gloriose, restituirò la tua salma agli Achei. Così, fatto pure. Lo guardò bieco e rispose Achille dai rapidi piedi. Ettore! No, maledetto! Con me non parlare d'accordi. Come non c'è tra leoni ed uomini patto sicuro, come nell'animo lupi e agnelli non hanno concordia, ma di continuo sventure preparano gli uni per gli altri. Proprio così fra me e te non c'è amore, né fra noi due patti giammai si daranno, se prima uno almeno cadendo sangue non dia cibo ad Ares, l'indefatigato guerriero. D'ogni valore rinnova memoria. Ora certo bisogna che ti dimostri guerriero ardito e anche pronto di lancia. Più non c'è scampo per te. No, ben presto, palla di Atena, per l'asta mia t'avrà morto. Ormai pagherai tutte quante le sofferenze dei miei che hai vinti infuriando con l'asta. Disse Brandì, saettò la lancia dall'ombra allungata. Ettore fulgido prima la vide e riuscì ad evitarla. Vistala si rannicchiò, volò in alto l'asta di bronzo. Venne a piantarsi per terra e la prese palla di Atena. La dea d'Achille fu ad Ettore occulta, al pastore d'armate. Ecco che allora il pelide impeccabile Ettore disse. Colpo fallito! Né dunque tu, Achille, pur simile a un dio, mai conosceste il mio fatto da Zeus, come pure affermavi. Certo, sei stato facondo e astuto in trecciare parole. Sì, che l'ardore e il valore io dimenticassi e tremassi. Tu non a me pianterai mentre fuggo l'asta nel dorso, mentre impetuoso t'assalto dovrei trapassarmi nel petto, se la concessa te un dio. Ora schiva tu la mia lancia bronzea, possa tu intera ricevere la tua carne. Ben più leggera senz'altro sarebbe ai troiani la guerra, fossi tu morto. Per loro sei tu la sciagura peggiore. Disse Brandì, saettò la lancia dall'ombra allungata. Colse al pelide lo scudo nel mezzo, ne già fallì il colpo. L'asta lo scudo respinse lontana, e ne ebbe Ettore stizza, che gli sfuggì senza frutto di mano l'amaro suo dardo. In disappunto restette, né altr'asta di frassino aveva. Forte gridando chiamò Deifobo, candido scudo. Lunga una lancia gli chiese, ma questi non gli era vicino. Ettore allora capì nel suo cuore, ed ecco si disse. Ah, veramente oramai manchi a matta a morte gli dèi.